Ciao amici, buona giornata a tutti. Dopo una non breve pausa estiva si riparte con il canale YouTube. Diverse novità, in particolare per gli appassionati Alfa Model, già in vendita tra luglio e agosto i nuovi kit di Audi RS6 Avant, della Lamborghini Urus e della Ferrari SF90 di cui parleremo oggi, vedremo come è composto il kit. Nei prossimi video parleremo anche di Urus e di Audi RS6. Ci sono diverse novità per quanto riguarda i Traskit GP Modeling, un nuovo progetto in fase di lavorazione e poi sui social vi aggiorno dei vari step. Quindi iniziamo con la presentazione del kit Ferrari SF90 stradale. Vi chiedo di iscrivervi al canale, un like e attivate la campanella per gli aggiornamenti. Vai con la sigla e ci vediamo tra poco. She's waiting for love.